Musica questo è sta mirando, sta mirando la cellula lo viste? lo viste? che buona che che chile bene eccoci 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 no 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 no, no, no si? si no presenta il certificato il curso non possono giocare in prima linea oh, che bella che bella ho fatto tutto il mondo uno me vuole l'altro che bella che bella il progett che bella come vantaggio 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 che bella panguila che bella vantaggio si? no Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 No, no. No, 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 no. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. Yeah. Grazie a tutti. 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 è il capito è il capito è il capito è un bel parque è un bel parque è un parque sano che si vede sulle contro il cuore se le vede se lo prende e dice che è un cavallo se lo prende il capito allora un bel gatto è un bel parque inoltre è un bel parque è un bel parque è un bel parque è un bel parque ci sono bene si sono il bambino